Salve gente, sono Emanuele Vunici e benvenuti in questo nuovo video. Estate, sconti estivi di Steam. Logico, no? Come avete visto dal titolo, oggi andremo a vedere 5 giochi che vale la pena comprare con questi sconti estivi. Partiamo subito, cerco di essere più sintetico possibile. Allora, il primo è Call of Duty Black Ops 3 con uno sconto del 50% al prezzo di 29,99€ anziché 60€. Secondo me è un buon affare, se volete comprare Call of Duty Black Ops 3 è questo il momento. Black Ops 3 tutti lo conoscono, spara tutto, molto bello, soprattutto la storia zombie, mi sta piacendo il Black Ops 3. Secondo titolo, Company of Heroes 2, sconto del 75% e prezzo di 7,49€. Company of Heroes 2, ci ho fatto una recensione, un bello strategico in tempo reale, molto molto interessante come offerta, ci varrei anche in zero se fossi in te. Terzo gioco, Fallout 4. Tutti noi conosciamo Fallout, almeno ne abbiamo sentito parlare. Fallout 4, sconto del 50% al prezzo di 29,99€, anche questo sconto molto classico dell'estate. Io lo sto giocando ora, è una droga Fallout 4, veramente veramente molto bello. Il quarto gioco che ci tengo a consigliarvi è Left 4 Dead 2, scontato dell'80% a 3,99€. Left 4 Dead 2 lo conosciamo tutti, il gioco della Valve famosissimo, è veramente una campagna co-op multiplayer contro gli zombie. L'ultimo gioco, il quinto, che vi consiglio caldamente è Valiant Hearts The Great War, lo trovate facilmente su Steam, anche questo è scontato del 50% a 7,49€. Valiant Hearts, anche questo è veramente un bel gioco, ci ho fatto una serie completa sul canale e sì, questo qua, quest'ultimo ve lo consiglio veramente, il prezzo è veramente basso e per passare il tempo, l'estate, è veramente un bel gioco single player e vi insegna anche un sacco di cose sulla prima guerra mondiale. Bene, questa era la mia top 5 per i giochi da giocare assolutamente quest'estate. Quale gioco consigliate invece a me? Vi ricordo che ho la pagina Facebook, link in descrizione, mettete mi piace, iscrivetevi e qua da Emanuele Bundici è tutto, alla prossima.